Corrado Callegari qui in studio per Prima il Veneto. Bentornato Callegari, grazie molte. Allora, Callegari. Allora, quello che penso io è che dallo scenario anche dei servizi che avete mandato mi rafforza sempre di più l'idea che l'Italia, a cui purtroppo apparteniamo come veneti, è uno Stato che giudico fallito. Se fosse un'azienda i libri sarebbero già in tribunale. E questo lo dimostra anche il fatto che a ogni manovra finanziaria qualunque governo, che sia di centro, di destra, di sinistra, non riesce a fare nessun tipo di intervento perché è uno Stato che è indebitato oltre misura. Mi pare che quest'anno i miliardi di interessi sul debito pubblico siamo alla soglia dei 100 miliardi, questo vuol dire che qualunque manovra finanziaria si possa pensare di fare è ingessata, è impossibile di farlo. Poi quello che è mancato, io ritengo, soprattutto negli ultimi, non dico negli ultimi anni, ma negli ultimi 10, 15, 20 anni, sono i tavoli di concertazione che una volta venivano fatti quando c'erano le manovre finanziarie, dove il governo chiamava imprese, chiamava sindacati e cercavano di venire fuori con una manovra finanziaria che potesse essere l'idea di tutti. Invece adesso, negli ultimi decenni, qua il governo decide, fa le manovre finanziarie, se le persone sono d'accordo bene, se no vanno avanti lo stesso. Il diritto di sciopero poi io ritengo che sia una cosa sacrosanta, cioè lo sciopero c'è sempre stato. Io mi ricordo gli scioperi selvaggi negli anni 70 che sicuramente non si stavano lì a preoccupare se il servizio funzionava o non funzionava, e mi meraviglia poi che chi fa anche il dibattito su questo, penso alla Meloni, la Schlein e Salvini, sono tutte persone che io ritengo non abbiano mai lavorato come dipendenti, quindi non sono in grado per me di giudicare quello che pensa un lavoratore quando decide di fare lo sciopero. E poi non è neanche vero quello che dice Padrin, perché è sempre di venerdì. Comunque, che sia di venerdì o di giovedì, chi fa sciopero comunque ci rimette i soldi in busta paga. E quindi se decide di farlo, perché poi non tutti i lavoratori decidono di farlo, vuol dire che è cosciente nella scelta del suo sindacato. Mi sorprende, tra le altre cose, che uno come Salvini ormai sono già 2 anni, forse perché per la prima volta fa il ministro di una struttura un po' difficile da gestire, continua a sparare contro il sindacato, cioè che il sindacato non ha diritto di fare lo sciopero, che gli scioperi devono essere contingentati, che non possono far sciopero tutti, allora fa le... Cioè io veramente resto allibito sulla deriva che ci può essere di fronte ai problemi dei lavoratori, e quindi non mi trovo certo a condividere con le dichiarazioni soprattutto che fa la Meloni e la Schlein. Callegari. Allora il mio pensiero sul centro dell'Albania ritengo che siano soldi buttati fuori dalla finestra, nel senso che a parte che si sta già vedendo dalle prime avvisaglie come funzionerà questo centro, ma poi perché l'opposizione politica che c'è in Albania in questo momento ha già dichiarato che nel momento in cui loro dovessero vincere le elezioni di questo centro qua non ne vogliono più sapere, e sarò curioso di capire come sono riusciti a fare gli accordi per evitare che questi chiedano che venga smantellato. Non è una cosa che io sono tenuto a sapere, però diciamo che nella campagna elettorale politica dell'opposizione all'attuale premio albanese uno dei primi punti è proprio questo. Altra cosa che sarei curioso di sapere è se, essendo diminuiti gli sbarchi giù nelle isole, per caso non sono aumentati quelli dai Balcani, perché a vedere una scena come quella di Trieste fa capire che possono essere aumentati quelli che arrivano dai Balcani, perché le organizzazioni criminali, ovviamente, che guadagnano i soldi sull'immigrazione, ovviamente spostano gli sbarchi da una parte all'altra. Se sono arrivati dai Balcani, probabilmente la Meloni, invece di andare in giro per non so dove, sarebbe bene che andasse a parlare col premier serbo, quello croato o quello sloveno, per capire se hanno allentato i controlli, se magari fanno, come mi ricordo i tempi che ero parlamentare io, la Grecia faceva passare tutti i clandestini che arrivavano con le navi direttamente dalla Grecia e sbarcavano al porto di Venezia. Quindi è da capire questa cosa qua. Per quanto riguarda invece l'inverno demografico, per me non si risolve con un'immigrazione clandestina selvaggia, ma
un governo che fosse tale, un governo sociale, dovrebbe preoccupare di mettere nelle condizioni i nostri figli di sposarsi e di avere più figli, perché io vedo nella mia piccola realtà con mia figlia, che è la prima che ha messo al mondo e mi ha dato la gioia di avere un nipote, vedo le mille difficoltà che ha per gestirsi, tra lei e il marito che lavorano, non ci sono asili pubblici, bisogna andare in asili privati, allora se uno ha un certo reddito riesce a mantenerlo, se no cosa fa? Cioè, è questa la questione. Il calo demografico è perché i nostri figli non sono messi nelle condizioni di poter di nuovo mettere al mondo a loro volta altri figli. È per questo che ci sono un sacco di coppie giovani senza figlio con al massimo un figlio. Questa è la vera piaga sociale e non viene risolta facendo venire quelle persone che abbiamo visto parcheggiate sotto quella struttura a Trieste, perché quelli sono poveri, per carità, molti di quelli sono poveri diavoli, hanno anche pagato una cifra iperbolica. Adesso io non so se sia vero quella trasmissione di Report dove parlava dei 65 migranti che sono morti in uno sbarco vicino alla Calabria, dove sono sopravvissuti solo in 12, mentre degli altri non se ne era parlato, dove questa gente qua pagava 9.000 euro per venire. Uno dice, ma se avevano i 9.000 euro, probabilmente non li avevano i 9.000, ne danno una quota, poi quando vengono qua vanno a fare gli schiavi in aziende, come abbiamo visto anche in Veneto, quegli indiani che lavoravano in quelle aziende agricole di loro connazionali in Veneto, che venivano sfruttati in quella maniera incredibile. Grazie, Callegari. Callegari diceva Dmitry Goin, insomma, Trump ha vinto perché ha parlato al popolo, no? Sì, ha parlato sui problemi che ha il popolo, quello del basso e medio ceto, promettendo, come fanno tanti politici anche dalle nostre parti, di dare più soldi, di spendere di meno all'estero, e qua appunto entra il discorso dei finanziamenti che l'America dà alla NATO e anche ad altri paesi, che già verso la fine dell'ultimo periodo di Trump aveva cominciato a stringere i cordoni della borsa. Sicuramente per me farà l'accordo con Putin, perché lui non vuole avere un fronte aperto con la Russia come aveva fatto nella precedente gestione. Purtroppo, a mio avviso, resterà aperto il fronte palestinese e israeliano, perché ovviamente Trump, con tutte le finanziarie multinazionali americane che sono in mano, sappiamo benissimo a chi, ovviamente continuerà a finanziare Netanyahu, il quale per me ha creato veramente una roba, ha fatto tornare il mondo indietro di 70 anni, perché in giro è palpabile che presso le persone, anche normali, ovviamente non fanno le cose che hanno fatto quei però è palpabile l'avversione verso Israele, verso Netanyahu, ma lo è anche una parte del paese di Israele, perché c'è gente che contesta la politica di Netanyahu, il quale se ne frega comunque, perché adesso durante le elezioni americane ha sostituito il ministro della difesa con un altro, Falco, e quindi ci possiamo aspettare solamente una recrudescenza degli altri. Però in Europa è palpabile quello che è successo ad Amsterdam. Io sinceramente mi stavo domandando come mai non era ancora successo niente, ma dobbiamo aspettarci che in giro succeda. Lei crede che si possa accadere qualcosa del genere anche qui? Cioè, sì, perché per me, cioè, a parte che di arabi in giro per l'Europa ce ne sono tantissimi, e ce ne sono tantissimi che sono radicalizzati. Poi è ovvio che hanno bisogno degli ambienti particolari per muoversi, perché il mondo degli ultras, io penso che a volte basta una motivazione anche fasulla, partono e via botte da orbi. Questa potrebbe essere una valvola di scarico di quegli ambienti là, e quindi per me, cioè, Netanyahu ha una responsabilità enorme e per me andrebbe processato dai tribunali internazionali per quello che ha fatto, al di là della ragione che potevano avere per quello che era successo. Tu non puoi andare a uccidere 40.000 persone, di cui 12-13.000 bambini, insomma, cioè, è una roba. Dopo si meraviglia e parla di quello che è successo negli anni che furono, cioè è contraddittorio al massimo. Poi non so se è vero quel pezzo di trasmissione che ho visto dei Report, di quello che Netanyahu ha detto durante un comizio
che riguardava la responsabilità del genocidio dell'Olocausto, dove lui attribuiva la responsabilità non al defunto dittatore tedesco, ma al mufti arabo che era andato dal tedesco a dirgli che queste persone qua dovevano... No, ma l'ha detto durante un comizio, cioè non è che dopo sia stato a frutto di un... come dire, quando uno fa un comizio dice anche cose che magari non dovrebbe dire, ma è venuto fuori poi anche io con penso soprattutto ai parenti degli ostaggi che chiedono da mesi ormai che si arriva a un qualche negoziato, insomma che allenti la presa, e questo continua, cioè non ne troveranno più nemmeno uno vivo. Gli organismi internazionali si sono mossi per Putin, che ha fatto molto di meno, non riesco a capire perché questo qua che ha fatto un po' di strage in giro. Corrado Callegari, prima il Veneto, Direttore, buonanotte grazie a tutti ex parlamentare.